Ma che brava che sei! Andiamo! Andiamo! Dai! Dai! Ma l'erba è buona? Mi piace questo prato qui, dai! Voglio vedere un po' come corri! Ma brava Sila! Sei contenta? Hai sentito la corriera? Guarda che non ci sia qualche cacca come ieri eh! Bravissima! Il tremolo! Sei tranquillo, vai! Vai tranquillo! Vai! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.